Slash Limited Edition, appena arrivata da Musicate. Oggi vi presento questo usato in condizioni eccellenti, come se fosse nuovo. Gibson USA, produzione 2008, edizione limitata. Slash, corretto bacco, coppia di pick-up Silver Duncan. Manico profilo Slash Style, molto 60. Logo di Slash sulla paletta. Slash, corretto bacco. Slash, corretto bacco. Slash, corretto bacco. Slash, corretto bacco. Venite a provarla? Ne vale la pena? Volete una guitarra rock? Lei. Gilson Slash. 2008, bacco Sunburst edizione limitata. Condizioni pari al nuovo. Molta,언i sono airufa. Corretto bacco. Grazie.